carnevale che arriva presto, un carnevale basso, quello del 2016. Anno bisesto, anno funesto, ma a spazzare via questa credenza popolare c'è la festa più pazza dell'anno, quella festa che da secoli fa di Venezia il luogo per eccellenza in cui lo scherzo, i frizzi e i lazzi sono un'usanza raffinata, culturale, che ha un trascorso storico che affonda le radici nella Serenissima, nei teatri della Laguna. Veneziani ricchi e poveri a carnevale si davano la pazza gioia, andavano in maschera e non rinunciavano agli spettacoli della commedia dell'arte, sino alle opere del grande Carlo Goldoni, il cui nome è sinonimo di commedia, che studia e dipinge l'animo umano, tratteggiando il carattere nelle sue sfumature, personaggi che si liberano della maschera ma non dell'identità. Il realismo delle scene di vita veneziana non può prescindere dal dialetto, quella lingua che diventa la lingua del carnevale tra Calli e Campielli. La festa quest'anno inizia il 23 gennaio e prosegue fino al 9 febbraio. Tre i voli dal campanile, tra magie sull'acqua, spettacoli all'arsenale, grandi scorpacciate goderecce e sontuosi balli nelle segrete stanze dei palazzi della città. L'unico obiettivo, riconsegnare la festa proprio alla città, ai veneziani, riscoprire il senso profondo di un carnevale che non può e non deve essere una parata per turisti, un artificio per chi visita Venezia per la prima volta o una volta all'anno. Novità di questa edizione, l'assenza del grande palco in piazza San Marco, al suo posto delle botteghe diffuse in cui maschereri, tessutai, sarti, maestri vetrai, costumisti si cimentano in tempo reale nella loro arte. Il salotto buono della città fa un salto nel passato, riproponendo la Serenissima con i suoi artigiani, i suoi mercanti, i suoi commerci. Cuore goloso della manifestazione è l'arsenale. Qui c'è il banchetto del re, sontuosa cena ogni sera per facoltosi invitati. Per tasche meno rigogliose, l'alternativa è il campo dei sapori a San Geremia. Per i palati più raffinati, che alla gola preferiscono alimentare l'anima, l'immancabile spettacolo di magia sull'acqua. I voli dell'angelo, dell'aquila e del leone e la sfilata delle Marie, le ragazze più belle della Laguna. E carnevale sia!